Grazie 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 In frattempo abbiamo visto il caro essere espresso Oh no E' la stessa E' la stessa Bella filo Non facciamo le tira così però Non facciamo le tira così però Non facciamo le tira così però Chiunque Bravo Sì Sì, torre No, no, no. Sal, sal, sal. No, bene. Dai, Simo. Se gliela deve bene. Dai, Simo. Dai, Simo. Bello. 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 Oh, god. Oh, god. Grazie.